Individuati e fermati dalla squadra mobile di Verona 3 senza tetto considerati responsabili del brutale pestaggio del 42enne clochard romeno poi dato le fiamme e vivo per miracolo, anche se gravissimo. Continua a far discutere il nuovo video di un'altra nave che lunedì era in manovra nonostante il forte maltempo. Intanto sui fatti di domenica l'inchiesta della procura potrebbe portare a breve i primi indagati. Autonomia, domani il vertice a Roma convocato da Tria. Di Maio dice si farà ma senza spaccare il paese in due. Il presidente del Consiglio regionale Ciambetti dice i veneti hanno perso la pazienza. Avrebbe compiuto 18 anni fra 10 giorni, uccisa dalla leucemia Sara Tramonti, atleta della Padova nuoto, sconvolti compagni e squadra. Vaccini, scade oggi per le famiglie l'obbligo di presentazione della documentazione a scuola. Solo nel Trevigiano circa 700 i bambini delle materne completamente scoperti. Baci ed sms all'alunno di 10 anni sospeso dall'insegnamento alla maestra elementare della provincia di Vicenza indagata per tentata violenza sessuale. Malore improvviso, ricoverato d'urgenza in terapia intensiva a Roma Tinto Brass, l'86enne re indiscusso del cinema erotico italiano era già stato colpito da un ictus nel 2010. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e bentrovati, la prima edizione dei nostri telegiornali e dunque in primo piano la cronaca della svolta nelle indagini sulla terribile aggressione a un clochard nella zona di Villafranca di Verona che è stato brutalmente pestato, ricorderete, ve l'abbiamo raccontato 2 giorni fa e poi dato alle fiamme, è vivo ma in gravissime condizioni. La squadra mobile di Verona ha fermato 3 persone. Picchiato selvaggiamente, poi dato alle fiamme, gli agenti della squadra mobile di Verona e della polizia ferroviaria, dopo 2 giorni di indagini serrate, sono riusciti a stringere il cerchio con il fermo di 3 persone per la terribile aggressione al senzatetto romeno di 42 anni avvenuta all'alba di lunedì alla stazione di Villafranca di Verona. Si tratta di 3 senzatetto, 2 italiani ed un romeno. A trovare l'uomo privo di conoscenza, con il corpo devastato dalle botte e dalle fiamme, il macchinista di un treno arrivato in stazione era riverso sulla banchina accanto al binario. Subito sono stati allertati i soccorsi e la polizia che in questi 2 giorni ha lavorato senza sosta, raccogliendo numerose testimonianze e passando al setaccio le immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona. Il 42enne è tuttora ricoverato all'ospedale Borgo Trento di Verona in terapia intensiva. Le sue condizioni sono gravissime. L'indagine è coordinata dal sostituto procuratore Elvira Vitulli. E adesso torniamo a parlare del caso Grandi Navi, non solo di quanto accaduto arriva 7 martiri domenica, perché potrebbero esserci a breve i primi indagati dell'inchiesta aperta dalla Procura, ma anche per quel video che abbiamo mostrato ieri che continua a creare dibattito e polemiche, il video della nave che anche lunedì, nonostante la bufera, si è messa in manovra. Sentiamo allora le ultime novità da Anna Maria Parisi da Venezia. Anna Maria. Sì, buongiorno da Venezia, dove si torna a parlare delle grandi navi in laguna, dove è sempre più accesa la polemica dopo l'ultimo video, quello della notte scorsa, in cui viene ripreso chiaramente l'ultimo colosso del mare, sempre in bacino San Marco, nonostante il fortunale dell'altro giorno che, come noto, ha provocato non pochi danni anche in terraferma e dopo la tragedia sfiorata appena poche ore prima in riva 7 martiri. Lo ricordiamo con la nave da crociera Costa Deliziosa che ha letteralmente sfiorato uno yacht. Nel frattempo una primissima relazione da parte degli uomini della Capitaneria di Porto è già arrivata proprio poche ore dopo la tragedia sfiorata, cioè l'altro ieri, lunedì, sulla scrivania del sostituto procuratore di turno Andrea Pretoni. A breve dovrebbe inoltre essere depositata anche una integrazione con ulteriori accertamenti, dopodiché arriveranno le prime iscrizioni sul registro degli indagati nel fascicolo che è stato aperto, ipotizzando il reato di pericolo di naufragio, questo secondo l'articolo 450 del Codice Penale. Indagati che verrebbero iscritti se non altro a loro stessa garanzia in questa fase iniziale dell'inchiesta. Rischia di ricevere a breve avviso di garanzia anche il comandante della Costa Delizia, Nicola Antonio Palombella, che nel tardo pomeriggio di domenica era in pancia di comando della grande nave assieme ai 2 piloti del porto. Non è escluso che il sostituto procuratore, per una fatalità, assieme al collega Giorgio Gava che indaga sull'altra tragedia sfiorata, quella del 2 giugno, con protagonista la MSC Opera,
possa in questa fase decidere di indagare più persone. Il reato di pericolo di naufragio è stato contestato anche in assenza di effettivo naufragio, ma per il fatto che la costa deliziosa, visto che era presente nonostante il fortissimo vento, abbia rischiato di colpire non solo i vaporetti e il ferryboat, ma anche lo yacht di cui prima, lo yacht Elysian, ormeggiato in riva 7 Martiri. E allora staremo a vedere come procede questa inchiesta per fornire naturalmente ulteriori aggiornamenti. Da Venezia è tutto, la linea può tornare allo studio. Grazie ad Anna Maria Parisi. Adesso una città in lutto, una squadra in lutto, oltre ovviamente alla sua famiglia, una ragazza che avrebbe compiuto 18 anni soltanto fra 10 giorni, colpita dalla leucemia e non ce l'ha fatta purtroppo. Il prossimo 20 luglio avrebbe compiuto 18 anni, era destinata a diventare una promessa del nuoto. Purtroppo Sara Tramonti, giovane atleta della Padova Nuoto, si è spenta martedì 9 luglio dopo aver lottato a lungo contro la leucemia. Ha continuato a nuotare finché è riuscita a farlo, voleva gareggiare. L'allenatore e tanti compagni di spogliatoio le sono stati vicini durante la lunga malattia. Non sono bastati però 3 trapianti e 6 lunghi anni di speranza e sofferenza per guarire. I funerali si celebreranno questo pomeriggio nella chiesa di San Lorenzo ad Albignasego. La famiglia di Sara chiede non fiori ma donazioni all'AIL, servizio di cure domiciliari oncoematologia pediatrica, e Fondazione Città della Speranza. E adesso la politica perché c'è la notizia confermata poco fa dal Premier Giuseppe Conte che il veronese Lorenzo Fontana, neocommissario peraltro della Lega in Veneto e già ministro per la famiglia, diventerà ministro degli affari europei. Mentre Alessandra Locatelli, leghista di Como, attualmente alla Camera dei Deputati, avrà le deleghe per la famiglia. Poco fa la conferma di quanto già si stava dicendo in queste ore, ha detto Conte: oggi ci sono 2 nuovi ministri, siamo d'accordo con il Presidente della Repubblica, alle 18 giureranno al Quirinale, avremo il ministro Fontana che andrà agli affari europei e Alessandra Locatelli, attualmente alla Camera dei Deputati, che avrà le deleghe per la famiglia. Quindi la conferma del nome di Fontana, mentre nelle ultime ore si era parlato come nomi per il Dicastero della famiglia anche dell'assessore alla sanità e al sociale della Regione del Veneto Manuela Lazzarin. Così non è stato, perché la delega invece andrà alla comense Alessandra Locatelli. Si era parlato anche peraltro in queste ore di un ulteriore rimpasto con la sostituzione del tanto discusso Ministro dei Trasporti. A proposito di navi, abbiamo sentito poco fa la diretta di Anna Maria Parisi, e con la sostituzione di Toninelli con il triestino Stefano Patuanelli, attuale leader dei senatori grillini. Così invece non è stato, c'è questo rimpasto che riguarda invece il Dicastero per gli affari europei, che andrà al veronese Lorenzo Fontana. Intanto, a proposito di governo, in ballo c'è sempre il percorso per l'autonomia. Domani il vertice mattiniero alle 8:30 a Roma, convocato dal ministro Tria per chiudere la partita economica e finanziaria, quella più importante, lo scoglio più importante nel percorso dell'autonomia. Oggi Luigi Di Maio è tornato a parlare di questo, in una pagina Facebook ha scritto: l'autonomia è nel contratto e si farà, ma sarà un'autonomia per tutti gli italiani, equilibrata e giusta. Di spaccare il paese in 2 e lasciare il centro-sud isolato non se ne parla. Se mio figlio va a scuola deve avere le stesse opportunità degli altri bambini. Insomma, facciamo le cose fatte bene, il Movimento 5 Stelle ne sarà garante. Quindi il tema resta sempre questo da parte del Movimento 5 Stelle. Sappiamo che oltre alla partita finanziaria c'è la partita della scuola, è un punto cruciale per il Movimento 5 Stelle, anche di scontro con la Lega. E intanto, alla vigilia di questo importante vertice di domani, qual è la reazione e l'attesa del Consiglio regionale del Veneto? Sentiamo. Quello che stiamo vedendo questi giorni sinceramente mi lascia piuttosto basito, proprio perché se qualcuno non vuol dare l'autonomia al Veneto, almeno lo dica chiaramente. Io sto vedendo dei no a delle proposte che riguardano l'ambiente, che riguardano la scuola, che riguardano altre cose, che arrivano dai ministeri senza una motivazione.
La pazienza dei veneti si sta esaurendo, aggiunge il presidente del Consiglio regionale Roberto Ciambetti dopo l'ennesimo rinvio dell'autonomia in Consiglio dei Ministri. A provocare il nuovo slittamento temi come le concessioni autostradali e ferroviarie, ma anche questioni in ambito scolastico, soprattutto l'assunzione dei docenti. Questa è la cosa che spiace di più, perché sull'istruzione invece io ritenevo la strada veramente in discesa, peraltro con un attentissimo ministro Stefani che aveva ben compreso che bastava mettere in ordine quello che la provincia di Trento fa per la scuola e la regione del Veneto voleva fare. Se il dibattito sulle autonomie regionali è uno dei barometri delle tensioni all'interno del governo giallo-verde, al malumore di alcuni leghisti i 5 Stelle ribattono che di fronte ad un tema così complesso l'approfondimento è d'obbligo. È una questione delicata, ci sono degli scogli da superare, questo so che lo sa di per certo anche il governatore Zaia e l'altro alleato che è la Lega Nord, per cui noi vogliamo che esca una proposta, un testo che tenga in considerazione di tutte le diversità, che sia un testo buono e non sia solo propaganda elettorale. Sull'autonomia differenziata, nonostante le riunioni già fatte, non c'è ancora alcun testo, ha affermato il ministro per il Sud Barbara Lezzi, ma per noi 5 Stelle i punti cui non rinunciamo riguardano la presenza del fondo di perequazione, l'introduzione dei fabbisogni standard e quindi i livelli essenziali di prestazione, con l'obiettivo di non creare cittadini di serie A e serie B. Chi osserva il dibattito dall'esterno, come il Partito Democratico, lo fa con disincanto. Secondo lei questo tira e molla continuerà a lungo? Non riesco a fare previsioni, mi limito a constatare questa situazione di incapacità decisionale anche su questo punto. Questa è la politica e poi ci sono i cittadini, c'è la gente. Allora di questo tira e molla, di questo continuo rinvio cosa pensano? Sentiamoli. Autonomia del Veneto, nuovo rinvio, secondo lei ce la danno? Tanto io sapevo che fa così, come io voi, ma noi altri, che altri. Vabbè, un rinvio a volte arriverà da qualche parte. Secondo lei è fiducioso, insomma? Sì, bisogna sempre avere fiducia. La solita fregatura. Secondo lei cosa deve fare adesso il Veneto? Niente, deve continuare a battere finché si può. Come al solito, non cambia niente. Ma secondo lei ce la danno? Non credo. Perché? Perché rimasti interessi sotto. Noi siamo fortunati che abbiamo Zaia, però con brutte sensazioni. Anche brutte sensazioni? Sì. Penso che la stanno tirando troppo lunga, visto che era una cosa che dovevano fare già gli anni scorsi, e penso che sia giusto che ogni regione sia autonoma e che gestisca i propri soldi in base ai redditi e tutte quelle cose che vanno. È inutile avere tante regioni che non sono autonome e poi ci sono solo delle regioni che pagano per gli altri, quindi non ce la danno, non ce la danno. Perché? Perché ci sarà, perché adesso sì, avrà la sua forza i Salvini, però d'altra parte anche il 5 Stelle avranno le loro forze. E quindi insomma tutto rinviato oppure proprio cancellato? Rinviato, secondo me. Insomma, però è tanto che dicono sì, autonomia, però Di Maio... Secondo lei Zaia a questo punto cosa deve fare? Deve battere il martello. Ma qualcosa ci daranno sicuramente. Non so se tutti gli articoli, però... Ma secondo lei alla fine ce la danno o no questa autonomia? Mi spero di sì, che Salvini abbia numeri grossi. Dall'autonomia alla pedemontana, mentre l'opposizione in Consiglio regionale chiede alla Giunta regionale di prendere forte posizione sull'ultima inchiesta sulla pedemontana con un Consiglio regionale straordinario, a pochi giorni dal sequestro del cantiere della Galleria di Malo, le sigle sindacali riunite chiedono attenzione verso i lavoratori. La magistratura faccia il suo lavoro sul cantiere della Pedemontana posto sotto sequestro, ma in questo momento è prioritario il versante occupazionale. A dirlo sono le 3 principali sigle sindacali che riuniscono dietro un unico scudo i lavoratori delle ditte attualmente impegnate nella costruzione dell'intera Pedemontana veneta. La notizia arriva a poche ore dalle assemblee di lavoratori, spaventati dalle possibili ricadute dell'inchiesta sul lotto della Galleria di Malo, sequestrata per presunte difformità fra i materiali previsti e quelli effettivamente utilizzati. C'è molta preoccupazione da parte dei lavoratori, giustamente, perché si vedono che è stata bloccata un'opera che è da poco che era stata sbloccata
e quindi la perplessità dei lavoratori è emersa nel loro futuro. Ecco, in questo momento siamo riusciti a mettere in sicurezza i lavoratori chiedendo un periodo di cassa integrazione e vedremo l'evolversi della situazione. Le sigle sindacali esprimono preoccupazione per i reati che sono stati ipotizzati dagli inquirenti, ma sottolineano anche come da parte della dirigenza di SIS siano arrivati rassicurazioni sul fatto che i materiali utilizzati siano migliori delle indicazioni progettuali del capitolato. Noi abbiamo subito voluto incontrare l'azienda per chiarire alcune situazioni, l'azienda ci afferma che sono state fatte e sono tranquilli per quello che sono le accuse rivolte a loro e che noi speriamo che le indagini della magistratura possa avere fine e con un esito positivo. I rappresentanti sindacali hanno quindi siglato con il consorzio i documenti per la cassa integrazione fino a ottobre per 81 lavoratori. Al momento ci sono all'incirca un'ottantina di lavoratori che non possono proseguire con il lavoro, pertanto ci siamo attivati per poter fare un periodo di cassa integrazione sul quale poi dovremo vedere gli ulteriori sviluppi e fare le dovute considerazioni poi a posteriori. Adesso parliamo dei vaccini. Oggi per le famiglie l'obbligo di presentazione della documentazione a scuola, l'ultimo giorno, scade oggi questo obbligo e soltanto nella Marca ci sono ancora 700 bambini delle materne completamente scoperti. Ultimo giorno oggi per presentare nelle scuole la documentazione relativa alla vaccinazione dei bambini in base alla legge Lorenzin. Le famiglie devono depositare l'attestazione dei vaccini eseguiti o la prenotazione all'ULSS di riferimento. Tempo 10 giorni e sarà formalizzato per gli inadempienti lo stop alla frequenza scolastica. Per l'anno scolastico 2019-2020 non ci saranno infatti le proroghe stabilite lo scorso inverno dalla circolare dei ministri Grillo e Bussetti. La discussa legge Lorenzin rimane dunque in vigore visto che a tutt'oggi è ancora all'esame del Parlamento il cosiddetto obbligo vaccinale flessibile. Obbligo per i bimbi da 0 a 6 anni, quelli cioè che frequentano asili nido e scuole materne, pena l'esclusione, modalità differenti per elementari, medie e prime 2 anni delle superiori fino a 16 anni, dove per la mancata vaccinazione la norma prevede delle multe. Nella Marca trevigiana i bimbi da 3 a 6 anni che non sono stati sottoposti a nessuna vaccinazione sono quasi 700 e per loro, stando alla legge, non sarà possibile entrare in classe a settembre. Altri 2000 sono i ragazzi dalle elementari alle superiori per una percentuale complessiva che sfiora il 3%. L'azienda sanitaria si concentrerà innanzitutto sul richiamo dei piccoli completamente scoperti nell'intento di ridurre il più possibile il numero dei bambini che in autunno non potranno andare a scuola. Pochi istanti di pubblicità e torniamo subito con la cronaca. Rieccoci in studio in diretta, la prima edizione dei nostri telegiornali per tornare a parlare di cronaca e di una furibonda lite nel Vicentino la scorsa notte, una lite tra stranieri finita a coltellate. Dalle parole alle coltellate, finita così la furibonda lite scoppiata nel cuore della notte a Lunigo. Erano le 4 quando una serie di telefonate al 112 dei carabinieri segnalava la presenza di alcune persone ferite in via Bognoli. Giunti sul posto, i militari trovavano 2 persone ferite nella propria abitazione. Grave un uomo, un marocchino di 42 anni, ferita anche una donna di 47. In pochi attimi la ricostruzione. Nella loro casa poco prima sarebbe piombato un connazionale di 49 anni residente in paese che al termine di una violenta lite avrebbe estratto un coltello per poi rientrare a casa. Qui è stato rintracciato dai militari che lo hanno denunciato per lesioni colpose. I 2 feriti venivano accompagnati in ospedale dove il 42enne è ricoverato in prognosi riservata. Ancora da stabilire i motivi di quanto accaduto. Le indagini sono in corso. E sempre dalla provincia di Vicenza è stata sospesa dalla dirigente scolastica su indicazione dell'ufficio scolastico provinciale la maestra elementare indagata per tentata violenza sessuale nei confronti di un alunno di 10 anni che avrebbe raccontato di baci ed sms equivoci inviati dalla donna. Il provvedimento resterà in vigore fino all'eventuale sentenza di primo grado. L'insegnante non potrà nel frattempo essere chiamata per supplenze. La vicenda, lo ricorderete, era venuta alla luce dopo che i genitori hanno trovato messaggi sullo smartphone del figlio appunto mittente la maestra quarantenne. La donna ha sempre negato le circostanze e soprattutto l'intento sessuale. Il 27 giugno scorso si è svolta l'audizione del bambino in incidente probatorio. Adesso andiamo
nel Bellunese, dove la nostra Tiziana Bolognani ci aggiorna al telefono su uno smottamento della zona di Ponte delle Alpi a ridosso della strada Alemagna. Tiziana. Sì, buongiorno da Belluno, come hai detto tu da studio c'è un nuovo smottamento che ieri ha messo in allerta i tecnici dell'ANAS nel Bellunese. Si tratta del cedimento di un terreno privato in prossimità della statale 51 di Alemagna, a Cadola di Ponte nelle Alpi. L'ANAS in via precauzionale ha istituito il senso unico alternato, anche se il movimento franoso si è fermato a 20 metri circa dalla statale sul versante a monte della carreggiata. L'ordinanza resterà in vigore fino al ripristino delle condizioni di sicurezza per l'utenza in transito. Oggi ANAS chiederà alla proprietà del terreno da cui si è generato il movimento franoso la rimozione del materiale presente sulla scarpata a monte della statale. In questi giorni violenti acquazzoni hanno generato diversi smottamenti in provincia, l'ultimo dei quali, lo ricorderete, importante per dimensioni, si è verificato a pochi passi dal centro di Belluno, dove sono tuttora all'opera i tecnici comunali e i volontari per i lavori di consolidamento del versante franato a ridosso delle case. È tutto, a voi. Grazie a Tiziana Bolognani. Intanto sul fronte degli interventi di soccorso c'è l'emergenza lanciata ormai da tempo, ma sempre più forte, da parte dei Vigili del Fuoco di Padova. All'appello mancano più di 50 Vigili del Fuoco. Una situazione drammatica che si trascina da più di 10 anni, che ha spinto gli stessi vertici dei Vigili del Fuoco di Padova a scrivere in queste ore una lettera al Ministero dell'Interno. 58 Vigili del Fuoco, a tanto ammonta la carenza della sede principale, dove l'emergenza è piena. 14 pompieri in servizio per turno, un numero che metterebbe a rischio la seconda contemporanea richiesta di soccorso, spiega Enrico Marchetto del sindacato USB. E il caso si è presentato di recente. Una macchina dei vigili urbani di Padova ha avuto un principio di incendio. Ci è arrivata una segnalazione di richiesta di soccorso. In sede centrale erano presenti solo 2 operatori, di cui un caporeparto addetto al magazzino, che comunque è operativo e all'occorrenza può essere impiegato, 2 unità più il distaccamento di Piave di Sacco. Immaginiamo quanto tempo da Piave di Sacco arriverà alla Cella in soccorso un camion di vigili del fuoco. Per fortuna, e questo è la nostra forse protettrice, che un meccanico della zona aveva un estintore, ha spento e ha provveduto a mettere in sicurezza autonomamente l'autovettura. Un'auto a fuoco, nessun ferito, ma se si fosse trattato dell'incendio di un appartamento, si domandano i Vigili del Fuoco, o di un intervento grave come quello di Brendora nel Vicentino, con una fabbrica di vernici in fiamme. Padova si svuoterebbe come si è svuotata Vicenza, e la situazione è più o meno la stessa in tutta la regione che conta problematiche a livello di nodi stradali, nodi ferroviari, grosse industrie a rischio rilevante come quella di Vicenza, che è stata affrontata secondo il nostro punto di vista e con atti ufficiali del comando con pochissime risorse in prima battuta, contro proprio le procedure operative che la stessa amministrazione ci dà. Una carenza strutturale per Padova nata nel 2006 con l'apertura del distaccamento di Abano Terme. La mobilitazione è pronta. E ora il Padovano a Conselve per parlare del caso delle distillerie Bonollo, che ieri sera hanno presentato alla Commissione Ambiente il cronoprogramma per i lavori di installazione dei nuovi impianti. Inizieranno tra meno di un mese i lavori per installare il nuovo impianto di abbattimento delle polveri delle distillerie Bonollo di Conselve, così come imposto dall'ultimo vertice in prefettura insieme alla proprietà e alla provincia. Da settembre la Bonollo metterà in funzione il nuovo impianto che prevede un sistema di lavaggio dei fumi in modo da risolvere il problema degli odori e della polvere nera che affliggono da moltissimi anni i cittadini, costretti a convivere con un'aria irrespirabile, la polvere scura che si deposita su case, finestre e giardini. I dettagli dell'intervento sono stati presentati martedì sera in Commissione Ambiente. Andrea Zanetti, presidente della Commissione, ha chiesto che fosse data la possibilità alla Commissione e quindi a tutti i cittadini, visto che le sedute sono aperte, di conoscere i dettagli dell'intervento e porre così delle domande al tecnico della Bonollo che sta seguendo i lavori di adeguamento dell'impianto. La cittadinanza deve conoscere quanto sta accadendo a pochi passi dalle loro abitazioni.
E adesso parliamo delle gravi condizioni in cui versa a Roma in ospedale in terapia intensiva Tinto Brass, il maestro indiscusso del cinema erotico italiano, milanese di nascita ma veneziano d'adozione. Venezia è stata spesso protagonista delle sue pellicole, ricordiamo su tutte la chiave. 86 anni, aveva già avuto nel 2010 un ictus e, a quanto si apprende dalla moglie Caterina Varzi, ha avuto un malore che ha richiesto un ricovero urgente in ospedale, un ricovero dunque urgente per il regista 86enne Tinto Brass. Lo dico d'antenna, i riferimenti come sempre per lasciarci i vostri messaggi, le vostre indicazioni su di servizi, problemi, redazione @antena3.it se volete scrivere una mail, 0422 023 0898 per lasciare un messaggio in segreteria, 351 175 5340 per sms e whatsapp. Fra pochissimo ore 13, oggi è mercoledì, è il giorno in cui la CGIL risponde alle vostre domande. Oggi si parlerà tra l'altro dell'Auser di Treviso, con l'Auser di Treviso per parlare di volontariato e integrazione. Lo faremo con Umberto Tronchin, presidente Auser Treviso, e con Giancarlo Cavallin e Emanuela Beni, sempre di Auser Treviso. Questa sera invece a 20:10 per parlare di cultura, cinema, spettacolo, teatro, ma non solo, con l'assessore regionale alla cultura e il territorio della Regione Veneto, Cristiano Corazzari, a 20:10. Adesso vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito e arrivederci. Benvenuti al Meteo. Residua instabilità sulle nostre regioni, dove comunque il tempo tenderà a ristabilirsi e sarà via via più asciutto e stabile. Vediamo il dettaglio di mercoledì 10 luglio. Sul Veneto il cielo risulterà spesso nuvoloso al mattino, con qualche occasionale precipitazione a carattere sparso. Dal pomeriggio avremo maggiori spazi soleggiati e entro sera i fenomeni saranno in cessazione dappertutto. Temperature in calo con minime tra 16 e 22 gradi, massime più o meno stazionarie tra 25 e 28 gradi circa. Molte nubi anche sul Friuli Venezia Giulia, al mattino il cielo risulterà infatti coperto e non si escludono dei piovaschi sparsi. Asciutto e stabile anche con più sole invece nella seconda parte della giornata. Temperature minime tra 17 e 19 gradi, massime tra 26 e 30 gradi circa. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige. Avremo occasionali acquazzoni durante la giornata, specie sui settori meridionali della regione. Sarà più soleggiato invece altrove. Fenomeni in esaurimento ovunque entro la serata. Temperature minime tra 17 e 19 gradi, massime oscillanti tra i 29 e i 30 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto, io vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.